sapevo che saresti tornato. Non lasciare la valigia nel mezzo di quota noia. Sai dirmi solo questo? Io me ne vado e tu pensi solo alla valigia? Se pretendi delle scuse puoi aspettare in eterno. Sei tu che devi chiedere scusa, e lo sai. Se non senti dove mi chiedere scusa vuol dire che ancora non hai capito niente. Io ho capito solo che a metà discussione te ne sei andata. Ma per forza mi fai arrabbiare quando fai finta di non capire. Evidentemente non faccio finta. Sei tu che ascolti solo quello che ti pare e poi te la prendi. Siamo lì a parlare con un muro. Io me la prendo solo perché ci tengo la nostra relazione. Se non ci tenessi non sarei qui, davanti a te. Se ci tieni allora perché te ne vai? Non lo so. Non lo so? Che fai, le prove per vedere come reagisco se mi lasci? Non dici nulla, ti tieni tutto dentro e poi te la rifai con me se dimentico una cosa? A parte il fatto che lo fai apposta a dimenticarti cose, lo so che ti fa comodo. Non è vero, io ti ascolto, ma tu mi parli di gente che non conosco, di posti in cui non vado mai e poi pretendi che mi debba ricordare tutto? È normale. Sarà normale per te. Faccio fatica a ricordare le mie di cose, figuriamoci se tengo in mente tutto quello che dici. Su questo devi lavorare. No, cara, è genetica. Un'altra scusa. È la verità. Comunque, non è questo il punto. E qual è? Lo sai benissimo. Invece no, l'hai detto tu prima, non ci ho capito nulla. Io sono qui tranquillo con le mie cose e tu mi aggredisci con dei discorsi che faccio fatica a seguire. Non è fisiocantistica. Lo so, è peggio, tu non parli, mi tocca interpretare anche il silenzio. Sei tu che continui a far finta per evitare di affrontare i problemi. Quali problemi? Dove sono i problemi? Certo che sta a vedere solo quello che ti interessa. Non girarci intorno, parla, esponi. Te l'ho detto anche prima. Ma prima quando? Sono due ore che stiamo parlando e ancora non hai detto nulla. Tu non mi vedi? Io sono qui, ma tu non mi vedi più. Certo che ti vedo, mica sei trasparente. Ce le siamo, vedi? Con te è impossibile parlare. Mi fai questi discorsi assurdi. Certo che ti vedo. Ti tocco. Ci sei. Allora? Ma che ti devo fare? I disegnini? Forse. Dopo 4 anni che stiamo insieme, ancora non mi conosci. Ancora non sei quello che mi serve. Che ti serve? Smettila di deficiente. Oh, io non t'ho offeso. Dai, dimmi, sono qui. Dai, ti chiedo scusa. No, così. E come allora? Non ti devi sentire obbligato. Non sono obbligato, è che se piangi... Dai, scusa. Lo so che a volte sono intrattabile, ma non voglio farti soffrire. È l'ultima cosa che voglio, lo sai. Allora? Se non parli non posso capire. È che... era da un po' di tempo che io e te non parliamo più. Per costruire un rapporto bisogna essere in due, invece qui io mi sento sola. Non mi dici più niente, io non so se lo fai perché non sei più innamorato di me. Ma che dici? Fammi finire. A volte ho la sensazione di essere lontana da te, non sei più attento alle piccole cose, non mi guardi mai, non mi dici una parolina dolce, mai. Sempre io che non sono qualcosa, lo sai che a volte sono un po' orso. È un po' tanto, ma prima non eri così. Veramente io sono sempre stato così. Non è vero. Sei sempre dietro le tue cose. Prima mi facevi regali in continuazione. Adesso neanche mi dici buon appetito quando si mangia. Allora ti dico io che tu non mi conosci. Non ho mai fatto nulla per farti illudere. Come mi hai conosciuto, così sono rimasto. No, eri diverso, eri più dolce e presente. Adesso mi rispondi male come ti chiedo una cosa. E ci credo, mi chiedi dove sono le tue cose quando sai benissimo che non le tocco perché poi ti arrabbi. Ma non le cose cose, tutto in generale. Lo sai però che ti amo sempre, te lo dico spesso. Anche questo. Non è vero, io ti dico che ti amo e te mi rispondi anche io, ma sono io che te lo dico per prima. Io ho bisogno di sentirmelo dire spesso, anche quando non me l'aspetto.
Se poi te lo dico spesso, tu non ci credi più e pensi che ti prende in giro. Ma dimmelo lo stesso, cosa ti costa? Uno sforzo per te. Se così non dovrebbe esserlo. Fa male. No, non è uno sforzo. Ma non devo essere io a dirtelo, ti deve venire da dentro. Però ti ho sempre detto che contano di più i fatti che le parole. E con questo? Io penso di averti sempre dimostrato il mio amore facendo tutto quello che mi chiedi. Sì, vabbè, non tutto. Ok, le cose importanti sì, però. E poi vieni a dire che non ti amo perché non te lo dico spesso? Ma sei scemo. Te l'ho appena detto, dimmelo. Dimmelo anche se non è il mio compleanno. Dimmelo anche se siamo a fare la spesa. Ma devi dirmelo perché te lo senti. Vedi, io sono sincera con te. Ti dico quello che penso e quello che provo per te senza problemi. Perché mi viene spontaneo. A te invece, no. Che ti devo dire? Siamo diversi. A te viene facile, a me no. Ma che ci posso fare? Ma come che ci posso fare? Ma che risposta è questa? Non è difficile. Mi ami o no? Sì, lo sai. Se non me lo dici non lo so. Guardami negli occhi, avanti. Che vuoi che faccia? Sì, vabbè, lascia stare. Dai, dimmelo! Volevo per una volta sentirti dire quello che provi per me. Ma è chiaro che proprio non ci arrivi. Cambierò, farò di più per non farti star male. Ti basta? Era sufficiente, non ti avevo detto con il cuore. Ma perché è così difficile? Perché? Ti amo. Davvero? Sì, ti amo davvero. Dillo solo se ne sei sicuro. Ne sono sicuro. Sarà benedetto essere sincero con me, perché non mi piace sentirmi dire le bugie. Cos'è la minaccia? Non sto scherzando, se non ci sei ora, fin da adesso, io non ho intenzione di perdere altro tempo. Prima di tutto ci deve essere il rispetto per te, certo, ma soprattutto per me stessa. Di stare insieme a qualcuno che dice che mi ama solo perché gli fa comodo, non ne ho la minima voglia. Che discorsi apocalittici, te l'ho detto, sono sincero. Va bene. Mi prometti una cosa? Cosa ti devo promettere? Che non ti arrabbi sempre con me, mi fai sentire più sicura? Sì, promesso. Mi abbracci? Poi sposti la valigia. Stasera non ci sono. Prima che tu tornassi ho fissato con Sergio per il calcetto. È tutto piatto sprecato. È solo tempo sprecato. Scorro le pagine aperte di questa storia che fosse favola, mi hai rubato i sorrisi, la gioia di vivere, vedo nero e non so perché, eri il mio centro, il mio riferimento, ora sei solo polvere, mi guardo allo specchio, tremo e piango, io ho perso me, come una barca se il vento non c'è, come una barca se il vento non c'è. Avevi rapito il mio cuore con la promessa che saresti stato il mio principe. Ero felice e completa insieme a te. Sognavo spesso fiera di te. Volevo soltanto il tuo amore, mi sbagliavo, lo so. Ora son persa, non trovo la strada, ho bisogno di te. Come una barca se il vento non c'è, come una barca se il vento non c'è, come una barca se